in my blinking year. I was so disposed toward a mission yet unclear. Advancing pole by pole, my chin breathed into my ear. Obey. Una Patti Smith piena di grazia, quella che ha tenuto incantati gli spettatori dell'Auditorium di Isernia, sold out da mesi, per un'esperienza che non è stata un semplice concerto, bensì la celebrazione di un vero e proprio rito tra musica e poesia, devozione e delicatezza, speranza e consapevolezza. La sacerdotessa del rock, esattamente fedele a questo appellativo, ha portato sul palco il racconto intimo di se stessa e un commosso spaccato della società e delle sue recenti epoche, mettendo a nudo il proprio animo di artista attraverso una curatissima selezione di brani, un gioco di specchi tra le canzoni e le pagine del suo ultimo libro di fotografie, A Book of Days, a cui si accompagna il tour italiano, proiettate alle sue spalle durante l'esibizione. Una Patti Smith più inedita e privata rispetto all'icona, alla leggenda a cui si è abituati. Nelle quasi due ore di spettacolo ha messo in scena emozioni e ricordi, come quelli dedicati all'amico chitarrista e compositore Tom Verlaine e al celebre fotografo nonché compagno Robert Mapplethorpe, ma anche messaggi universali che hanno messo in luce la necessità di rivendicare il bisogno di un cambiamento, fatto di parole quali gratitudine, amore come strumento per unificare e non solamente unire, libertà. Un discorso il suo che a un certo punto ha preso in prestito le parole dell'infinito di Leopardi, declamato alla platea in inglese, e che si è animato passo dopo passo fino a giungere alle battute finali, eseguite con una versione strepitosa del suo più famoso successo, Because the Night, durante il quale ha chiamato i presenti a raccolta sotto il palco. Poi li ha incitati sulle note di Gloria per chiudere tutti insieme con il grido simbolico di People Have the Power, un vero e proprio tripudio finale col pubblico, incredulo ma entusiasta, che si è abbandonato al potere delle note, letteralmente stregato dall'immensa presenza, a soli pochi centimetri di distanza, di un vero, grande, mostro sacro del rock. All that you